Buongiorno a tutti, bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora si alza ancora l'isteria antidemocratica, molto importante il prefisso antidemocratica, sul fatto immane, inaccettabile, scandaloso che domani alle ore 15 in Piazza Duomo a Milano la Lega e i patrioti europei abbiano ritenuto di tenere un evento politico, con parole d'ordine magari differenti da quelle che piacciono alle anime belle, ai giornaloni e agli autoproclamati migliori moralmente. Perché dico che è ulteriormente grave questo ultimo episodio di isteria? Per i toni e anche per gli attori che lo propongono. D'altronde ormai non mi stanco di ribadirlo, ma perché è cronaca quotidiana, gli esponenti, soprattutto le giovani leve, vedremo, del Partito Democratico, sono totalmente indistinguibili dai galantuomini dei centri sociali, dagli antagonisti, dagli estremisti. Cioè è un tutt'uno ormai, non si sa più chi rincorre chi, anzi io ho il sospetto che siano i democratici a inseguire i centri sociali. Ma veniamo al punto. Tra le non so quante, ormai ho perso il conto, domani contromanifestazioni, contropresidi diciamo di sinistra, tutto legittimo perché noi non siamo democratici come intendono loro, lo siamo davvero, quindi per noi fate pure 1000 manifestazioni contro, poi magari un giorno ne farete una cioè per un'idea alternativa. Ma in ogni caso, tra questa miriade di iniziative c'è quella appunto dei giovani democratici milanesi che alle 14 in Piazza Lima, quindi vicino al corteo che partirà da Porta Venezia e finirà in Piazza Duomo, si ritrovano come uno degli anelli che dovrebbero accerchiare i patrioti, accerchiare, già come dire un verbo che chiaramente invita al dialogo socratico, ecco via. Ma è molto più interessante la narrazione, il comunicato ripreso anche sui loro social con cui hanno spiegato le loro posizioni. La Lega e i Patrioti non solo saranno in Piazza Duomo col loro comizio sulla remigrazione, no, o meglio non solo, con la loro agenda alternativa di Europa e di mondo. Vi può non piacere o no la remigrazione, è una proposta alternativa all'andazzo suicida, leggi Green Deal, leggi patto di stabilità dell'eurocrazia. Ma comunque, cammineranno in corteo lungo il percorso che ogni anno vede protagonista la Milano antifascista. Cioè par di capire che a Milano il tratto di città non secondario che va da Porta Venezia a Piazza Duomo sia esclusiva di qualcuno. Cioè è come dire, non è pubblico, è proprietà privata ideologica di qualcuno, che poi non è la Milano antifascista, sono i professionisti dell'antifascismo in assenza di fascismo che ogni 25 aprile, non a caso, se la prendono ad esempio con la brigata ebraica che il fascismo lo combatté davvero. Comunque, al di là di questa esclusiva geografica su un tratto di città che già è lievemente inquietante, proseguono. Non possiamo permettere che la memoria della nostra città venga infangata in questo modo, cioè tenendo una manifestazione con idee diverse dalle loro. Non tolleriamo che Milano debba ospitare fascisti, razzisti, suprematisti. Saremo in piazza, occhio, per far vedere a tutta questa marmaglia xenofoba, che la nostra città è migrante, plurale, tanto plurale che non volete far parlare gli altri. Ormai il linguaggio non vale più, il vocabolario non vale più. Antirazzista e antifascista. La parola però interessante nel senso negativo è marmaglia. Cioè marmaglia, vocabolario alla mano, poi può essere reazionario anche il vocabolario appunto ormai, ma in ogni caso è un termine spregiativo che indica una massa disordinata, turbolenta o disonesta di persone. Quindi la Lega, i patrioti, chi ha queste idee differenti dalle loro e le vuole esplicitare in un corteo pacifico, una manifestazione pacifica, è gente turbolenta e disonesta. E qui però non so, ci sarà prima o poi un freno, cioè cara Elly Schlein, questo linguaggio è proposto dall'organizzazione giovanile del tuo partito della seconda città d'Italia, la più importante economicamente per traino del sistema paese, che definisce gli avversari politici legittimi che siedono nel Parlamento italiano, nel Parlamento europeo, che prendono milioni di voti di liberi cittadini italiani, marmaglia. Elly, diciamo qualcosa a questa succursale dei centri sociali che è diventato il PD anche di Milano. Mettiamo un argine al linguaggio, diciamo che l'avversario non rappresenta una marmaglia.
è che Elly è molto loquace. Ultimamente ha, devo dire, espresso solidarietà alla Presidente del Consiglio, una solidarietà forse, ma siamo maliziosi noi, lievemente pelosetta e strumentale, perché l'ha espressa l'unica volta in cui l'ha espressa è quando è stata attaccata dal Presidente degli Stati Uniti. Ma sarà stata sincera. Se Elly è sincera e dice ci sono alcune cose su cui non bisogna dividersi, non ci si divida neanche su questo. L'avversario non è marmaglia che non può manifestare. Prendi per le orecchie il giovincello democratico o i giovincelli che hanno proposto questa castroneria ripugnante e gli spieghi cos'è l'aggettivo democratico. Se no vuol dire che ci state prendendo in giro e che state alterando il linguaggio, la convivenza civile e il senso stesso di quella democrazia di cui vi ammantate. Grazie a tutti, rimanete con noi perché a breve la nostra intervista settimanale e poi alle 11 oggi arriva Matteo Salvini su Radio Libertà, quindi è una non stop, vi aspetto.